Serrata mercoledì prossimo di tutti gli impianti di carburante a marchio Agip nelle province di Treviso e Venezia. I gestori delle pompe di benzina protestano contro la politica dell'ENI che sta mettendo in ginocchio la categoria. Una situazione sempre più difficile. Per chi sta con le compagnie petrolifere ormai siamo alla fame, non c'è margine, le compagnie petrolifere non aiutano i gestori con la concorrenza, per cui noi siamo costretti a fare una protesta a Padova e poi andare giù a Roma contro l'ENI. Condizioni davvero pesanti che costringono in molti casi ai gestori di abbandonare il lavoro. L'ENI nel momento in cui ci obbliga a comprare la benzina da loro, che l'ENI fissa i prezzi di vendita, devono semplicemente metterci in condizioni di essere sul mercato, quindi fare concorrenza alle cosiddette pompe bianche con il prezzo. Poi sarà il singolo gestore se è più o meno capace a stare lì sul mercato, ma almeno le stesse condizioni. Liberalizzare il mercato nella concorrenza, fare appunto concorrenza alle pompe bianche, insomma rivitalizzare il settore che sta andando sempre più alla deriva. Secondo noi il settore è prossimo al crack, ci sono parecchi impianti come questo qui dove siamo adesso che è chiuso per mancanza di gestore e sempre di più ce ne saranno senza gestori, quindi è fallimento.